passiamo al professor, scusi, metto gli occhiali perché sennò storpio i cognomi, al professor Pornerod. Mario Infelice, allora è un'altra cosa. Allora, il professor Mario Infelice, che è dell'Università di Venezia, nuove ricerche sulle vicende editoriali delle opere di Paolo Sarpi nel XVII secolo. È chiaro che un autore importante va visto non soltanto per quel che stampa o che pubblica, ma anche in termini di ricezione, di fortuna, di manipolazione, di utilizzo e via discorrendo. Puoi cominciare? Grazie. Sì, no, in effetti è proprio questo, diciamo, è proprio questo lo scopo, no? L'obiettivo del mio intervento è aggiungere un piccolo tassello al tema poco praticato della ricezione sarpiana. Come dire, il titolo un po' erudito, un po' minimalista, ha lo scopo anche di dare l'idea di un tema che è pieno di insidie e di trappole. Ecco, ci sono circa 200, tra 1619, utilizzato come termine di partenza la data del concilio, e utilizzando la fine del Settecento come termine finale, ci sono circa 200 edizioni di opere sarpiane in tutte le lingue possibili. Ecco, orientarsi, dico, è impossibile contarle, ecco, con precisione, per le ragioni che adesso tra poco cercherò di dire, perché ognuno, appunto, sono state definite edizioni a grappolo, ciascuna di queste edizioni se ne trascina molte altre. Ecco, il dato biografico è molto spesso ingannevole, sono libri che occorre toccare con mano, che bisogna vedere e bisogna cercare, ecco. Ognuna di queste edizioni peraltro nasconde tutta una serie di problemi che sono problemi spesso di carattere politico legate a situazioni altre. Ecco, un elemento piuttosto significativo è che non si legge Sarpi per piacere, ma si legge perché serve in determinati momenti politici, in determinati momenti di conflitti politico-religiosi, ecco, e questo è una caratteristica di lunghissimo periodo, dal momento in cui ha interrotto Antonella adesso fino all'Ottocento. Ecco. È capitato di trovare per caso, proprio qualche giorno fa, la prima edizione spagnola, la prima traduzione spagnola del trattato sopra le materie beneficiarie, lo ignoravo fino a pochissimo tempo fa, pubblicata in Messico nel 1833, ma perché in quel momento il governo messicano si trova ad affrontare un problema in cui il discorso di Sarpi può servire. Ecco, sottolineo il fatto, utilizzo questo pretesto per dire che appunto che in spagnolo lo spagnolo era l'unica lingua in cui Sarpi non era stato tradotto. Ecco, tra quelle 200 edizioni di cui parlavo, qui ho una tabella diciamo più dettagliata, ne abbiamo appunto ovviamente in italiano, sono quelle maggiori, moltissime in francese, adesso poi gli anni in cui queste escono sono abbastanza significative, moltissime sono quelle inglesi, ma poi ci sono quelle latine, ci sono le traduzioni tedesche e la ricezione in Germania è un altro tema, ne parlavamo prima, è un tema che sarebbe importante provare ad affrontare, ma che non è stato affrontato. E poi ci sono 2 edizioni olandesi un po' studiate negli ultimi anni. Però è soprattutto l'italiano e il francese, sono soprattutto l'italiano e il francese le lingue in cui Sarpi viene pubblicato. Ecco. Questo grafico e quello precedente danno un po' l'idea dello sviluppo nel tempo. Ecco. Ha una fase iniziale, quella caratterizzata immediatamente dall'uscita della storia del Concilio Tridentino, poi subentra una fase di così parziale disinteresse, sono gli anni 40-50,
per poi avere un boom letteralmente tra gli anni 70, ecco, che poi sono gli aspetti che cercherò di affrontare in questo intervento, le ragioni e che tipo di edizioni uscirono tra gli anni 70 e gli anni 90 e la fine del 600, insomma il momento in cui... Poi la cosa va avanti, ecco, nel corso del 700, ma diciamo con ritmi più blandi. Dicevo che appunto i problemi nello studio di queste cose sono diversi. È difficilissimo per esempio fare una bibliografia, compilare una bibliografia delle opere di Sarpi è sostanzialmente impossibile perché occorre verificare esemplare per esemplare. Ecco. Ogni esemplare, dicevo, nasconde delle insidie. Le date di edizione sono spesso false, molto spesso, a parte quelle inglesi, quasi tutte le altre date, i luoghi di edizione, le datazioni topiche sono spesso ingannevoli, ma sono spesso ingannevoli, questo è anche stato detto, anche le datazioni croniche. Cercherò di tornare. Ecco, ovviamente tutto questo nasconde, cela o rivela, anzi, tutta una serie di problemi di censura. Questa diffidenza, questa difficoltà di pubblicare Sarpi caratterizza tutta quanta l'Europa. Ecco. Sarpi si pubblica con difficoltà in quasi tutta l'Europa continentale, esce con criteri regolari solo in Inghilterra, in Olanda esce in genere con datazioni e indicazioni spesso mascherate, poi naturalmente dipende molto dai momenti e dai principi. È abbastanza, ecco, quest'altra carta, quest'altra mappa che avevo pubblicato qualche anno fa nell'Atlante della letteratura italiana rivela come le edizioni di Sarpi a Venezia sono praticamente assenti. Ecco. Se concentriamo l'attenzione nel 600, quel dato di 8, tutte con falso luogo di edizione, si riduce a 2 o 3. Ecco, quindi Sarpi viene pubblicato essenzialmente a Ginevra e in Olanda, a parte l'Inghilterra, ecco, tra Ginevra e l'Olanda. Anche in Francia, ma questo lo vedremo, ci saranno molto spesso diversi, sì, moltissimi problemi, insomma, ecco, soprattutto nel periodo che vorrei provare a considerare. Dicevo, un'analisi dettagliata delle opere e spesso, adesso sì, faccio vedere, ecco, questo è puramente, come dire, sono i frontespizi delle Storie del Concilio usciti tra 1619 e 1621, nel giro di 2 anni escono. Sì, che volevo, dunque, vediamo se... sì, no, non lo faccio apposta perché siccome voglio andare avanti e indietro e mi è più semplice farlo se non scorro, se non metto il formato presentazione. Ecco, scusate la parentesi tecnica. Dicevo, nel giro di 2 anni escono 5 traduzioni. Ecco, la rapidità e la velocità di traduzione di un'opera di questo genere è assolutamente sconvolgente, ecco, non l'ho presente per nessun'altra opera pubblicata nella storia moderna, ecco, quella italiana, quella francese, quella latina, molto importante, fondamentale, quella tedesca e quella olandese che non è completa, mancano gli ultimi 2 capitoli, però insomma in buona parte è piuttosto. Ecco, ovviamente in tutta questa questione, ma questo è già stato detto stamattina, è già stato anticipato, contano le proibizioni all'indice, ma su questo non mi soffermo troppo. Ecco, allora, una questione, ecco, se ne è appena parlato, ne ha appena parlato Antonella, se ne è parlato anche stamattina, è il problema della difficoltà di identificazione, diciamo, di presentare, di datare le edizioni e di fissarle. Ecco. In questa slide vedete 8 delle 13-14 edizioni dell'Inquisizione, della storia dell'Inquisizione, uscite tra 38, o almeno uscite, no, diciamo, datate tra 38 e 39. Ecco, io ne ho trovate, queste sono le immagini che ho trovato, ecco, però sono abbastanza di più.
vi faccio vedere questa tabella, riporta l'elenco delle edizioni di cui ho dati. Sono tutte tra 38 e 39, hanno formati diversi e hanno l'impronta che rivela il fatto che vi sono state composizioni differenti. Ecco. Se torniamo alla tabella precedente, all'immagine precedente, devo dire, su questo qualcosa si può dire. Ecco, verosimilmente le edizioni in formato in quarto sono quelle più vecchie, più antiche, quelle del 38 e 39. Quelle in formato in dodicesimo sono verosimilmente, però sempre datate a 39, sono verosimilmente della fine del 600, probabilmente pubblicate a Ginevra. Su questo tema cercherò di tornare. Ecco, credo peraltro che questo elenco sia incompleto, ecco, perché non appena si va a verificare si trovano dettagli che non coincidono e che non tornano. Perché avveniva questo? Ecco, nel caso della storia dell'Inquisizione la questione è abbastanza nota, è già stato notato da altri e anche da me. Venivano, ecco, questo è un documento che aveva segnalato Doniero già diversi anni fa. Nel 1701 gli inquisitori di Stato commissionano a Pinelli una edizione, 50 copie dell'Inquisizione che pagano, ecco, questa è proprio la fattura, insomma, 200. Ecco, verosimilmente queste ristampe, come dire, abusive, fatte al di là di ogni regola, che poi giustificano quel proliferare di edizioni un po' differenti. Ecco, devo dire che non ho trovato, ho cercato questa edizione qua, che dovrebbe avere avuto 276 pagine, se le indicazioni della Commissione sono vere, ma non l'ho trovata nell'elenco che vi ho fatto vedere prima. C'è abbastanza differenza. Ecco, al massimo quella che si avvicina di più è un'edizione che ha 250 pagine. Ecco. Ora, questo problema tende a riproporsi con quasi tutte le edizioni sarpiane. Insomma, ecco, aggiungo che il fatto che siano ricomposte naturalmente non implica che il testo abbia subito delle significative variazioni, ecco, però è una cosa da verificare, ecco, una cosa da verificare e che non è stata fatta. Ecco, Corrado nella sua introduzione alla storia dell'Inquisizione presenta il problema, lo rappresenta, lo ha particolarmente presente, ecco, però la conoscenza che si ha del discorso di Sarpi lo si ha attraverso questi materiali bibliografici che hanno caratteristiche anche molto diverse dagli altri. Un altro esempio che volevo fare, giusto per dare un'idea di della complessità delle cose, è quello delle lettere italiane. Ecco, vedete a sinistra il frontespizio, lettere italiane di Paolo Sarpi, eccetera, in Verona 1673. Allora, questa è un'edizione certamente ginevrina, lo sappiamo da fonti diverse, soprattutto da fonti di carattere epistolare, perché lo dice Gregorio Leti. Ecco, è Gregorio Leti l'anima di questa edizione, è l'anima di una stagione di ristampe sarpiane, di cui parlerò tra poco a Ginevra. Ricordo che Gregorio Leti, il grande libertino italiano fuggito dall'Italia e poi, ecco, è a Ginevra per molti anni, ci sta fino al 1679. Questa data è abbastanza importante perché dopo sarà cacciato da Ginevra e sarà costretto a riparare prima in Francia, poi in Inghilterra e poi ad Amsterdam, che è un'altra tappa di questa vicenda, pochi anni dopo. Ecco, dicevo, allora, le lettere italiane vengono pubblicate a Ginevra nel 1673 con la data di Verona, e peraltro un luogo di stampa che ritornerà nel Settecento. Ecco, tra l'altro i falsi luoghi di stampa ritornano
Ecco, non ho capito, devo dire, perché Verona, questo è da capire, i falsi luoghi di stampa hanno sempre delle ragioni, però insomma. Allora, ho utilizzato questo per dare un'idea di altri strumenti possibili per l'identificazione delle vicende di queste edizioni. Allora, all'origine si vede questo fregio che è in basso, che è dato da due ferri affiancati l'uno all'altro, che ritorna in altre edizioni ginevrine di questi anni. Lo troviamo, ad esempio, in questo, lo vediamo qua, e lo vediamo poi in un'altra opera, e in altre due opere, Questi segreti i principi di Stato d'Europa, che è un'opera di Gregorio Leti, pubblicata a Ginevra, con la falsa data di Colonia. Se rimpicciolisco forse ci sta tutto, ecco. Ecco, vediamo lo stesso identico fregio che abbiamo visto precedentemente e lo ritroviamo in un'opera di Chouet, che probabilmente è il tipografo, ecco, qualcuno dice Tourne, Pierre Bayle dice Tourne, ecco, però siamo sempre a Ginevra negli stessi anni e può darsi che usassero la stessa tipografia, ecco, però è lo stesso identico segno. Questo è un segno abbastanza identificativo, però teniamo conto del fatto che se fregi di questo genere, ferri di questo genere si trovano abbastanza raramente all'interno di questi. Però è questo lavoro questo lavoro sulle tracce che ci può fornire qualche indicazione sulle possibili origini, sui possibili luoghi di stampa di questo tipo di materiali. E questo un po', serve come premessa. Torno un attimo al grafico che ho fatto vedere prima per avere un'idea, della curva successione delle ristampe, no? Allora, dicevamo che appunto al boom iniziale, immediatamente dopo l'uscita dell'Istoria del Concilio, c'è un periodo di stasi, ecco, dagli anni 70, dal 1660 in poi c'è una ripresa fortissima di interesse, soprattutto in italiano e francese. Ecco, credo che abbia funzionato come elemento, per rilanciare, abbia molto funzionato la pubblicazione nel 1646 da Elsevier in Olanda della biografia di Micanzio. Piccolo dettaglio, la biografia di Micanzio è anonima, rimarrà sempre anonima, ecco, questo peraltro è un particolare che non viene quasi mai, anzi viene raramente tenuto in considerazione, rimarrà anonima fino al 1824. E Grisellini, per esempio, tutti coloro che la utilizzano nel corso del Settecento, la utilizzano, consapevoli o no di questo fatto, la utilizzano sempre come la biografia dell'anonimo, la vita dell'anonimo. Però il fatto che le opere escano con la presenza del nome dell'autore o no è un elemento che conta, ecco, nella valutazione della circolazione delle ricezioni di queste opere. Molte delle opere che vedremo in successione usciranno quasi tutte anonime. Ecco, l'identificazione degli autori è un'identificazione in genere fatta sempre a posteriori. Allora, dicevo, credo che la biografia, prima uscita in italiano, poi abbastanza rapidamente tradotta in francese, sia stata molto utile a ripromuovere, a crescere l'interesse nei riguardi di Sarpi. Pierre Bayle, che dà molte indicazioni nella sua corrispondenza
di questo interesse tra il 1670 e la fine del secolo, agli inizi del Settecento, dice appunto, lui spiega, racconta in una lettera che sta leggendo la traduzione francese della biografia e che questo poi gli aveva animato interesse verso le altre opere. Ecco, in questi anni, peraltro, dunque Sarpi, siamo appunto negli anni 60 del Seicento, scusate che trovo l'immagine, esce in Francia senza particolari problemi, viene pubblicato regolarmente, come si vede nell'edizione a destra, avec permission, significa che ha ricevuto regolarmente il permesso della censura francese. Ecco, sottolineo questo aspetto perché tra poco non sarà più possibile, non sarà più così. Ecco, le edizioni che vedremo successivamente, se vengono pubblicate in Francia, vengono pubblicate tutte con falso luogo di edizione, ma preferibilmente vengono pubblicate in Olanda. Ecco, sulle motivazioni di questo tornerò nella parte finale della relazione. Allora, da che cosa è dato il picco che abbiamo visto prima? Da cosa era dato? È dato essenzialmente da due cose. L'uscita a partire dagli anni 70, sempre a Ginevra, di una serie di trattati di quasi tutte le opere minori, esclusa la storia del concilio, in una raccolta di opere complete. Faccio vedere l'immagine, ecco. Escono tra gli anni 70, tra il 1677 precisamente e il 1688, 4 raccolte complessive delle opere. Sono raccolte che creano, per chi si occupa di queste cose, una serie di problemi infiniti. Ecco, con Paolo ne discutiamo, con Corrado ne discutiamo da alcune decine di anni, ecco, perché non si capisce bene come sono. Ecco, questa è del 1677, questa è del 1678, 1677, poi ce n'è un'altra di cui non ho il frontespizio. La prima, questa su cui ho il cursore, è certamente ginevrina, per le ragioni che vi dirò. Quest'altra datata 77, la stessa data, è diversa. Ecco, quest'altra sembra essere ginevrina anche questa, Nicolà mi guarda preoccupato, ecco, credo che sia ginevrina, ecco, però quest'altra no, questa ha 5 volumi, quest'altra ne ha 6 volumi, ecco. Sono raccolte un po' strane perché raccolgono tutte le opere, come dire, minori, con tutte qua, sono tutti volumetti staccati con edizioni a loro volta differenti. Ecco, e questo crea un successivo problema, nel senso che all'interno dello stesso volume abbiamo 5 o 6 opere con datazioni diverse, ecco, che oscillano tra il 1625 e il 1690. Ecco, quindi riuscire a mettere insieme questo insieme di cose è un'impresa abbastanza complessa. Allora, la diffusione di queste opere deve essere stata enorme, e le tirature anche, perché le troviamo in un'infinità di biblioteche italiane e straniere, ecco, malgrado contenessero moltissime opere all'indice. Sono tutte datate, ecco, questo non l'ho detto prima, hanno tutte una falsa datazione che in Venezia ha preso Roberto Meglietti. Roberto Meglietti era l'editore del 1606, insomma, ecco. Questo aveva fatto sì anni fa che nella bibliografia dei libri italiani del 600 della British Library sì, appunto, venisse indicato come Roberto Meglietti Junior, ecco, in realtà non è mai esistito. Il nipote di Roberto Meglietti, che era morto, poveretto, in cattivissime condizioni, ecco, è una ripresa di questo nome, e anche il luogo di stampa di Venezia è falso. Mi rimane il dubbio che questo 1677 possa essere veneziano, ecco, però un dubbio che non... chi ha promosso queste cose? Certamente la prima edizione del 1677 è opera di Leti.
ecco, su questo non ho dubbi che sia così, ecco, però sono state ristampate e ripubblicate per un'altra decina d'anni, ecco. Anche quando Leti era andato via, ecco. Quindi come si sia svolto il proseguo dell'opera non sono in grado di dirlo. Altra vicenda, ecco, altra questione però legata più o meno sempre agli stessi ambienti. Ecco, credo che appunto questa, diciamo, questa enorme diffusione di tutte le opere minori di Sarpi alimentate da queste edizioni abbia poi alimentato il desiderio di traduzioni, eccetera. La parte finale del mio intervento la vorrei proprio rivolgere invece appunto a queste traduzioni francesi, soprattutto alla storia del concilio fatta da Amelot e a altre tradizioni fatte da Nicolas Amelot de Lucé. Immagino che non ci sia, che tutti conoscano Nicolas Amelot de Lucé, che era stato segretario d'ambasciata a Venezia negli anni 60, era l'autore dell'Histoire du gouvernement de Venise, figura, diciamo, piuttosto molto interessante da molti punti di vista, che in questi anni è stato anche 6 mesi in prigione perché per la pubblicazione dell'Histoire du gouvernement de Venise, ecco. Traduce moltissimo in francese, traduce Sarpi, traduce Machiavelli, ecco. E le sue traduzioni di Sarpi principali sono appunto il Trattato dei Benefici, il Trattato delle Materie Beneficiarie e la Storia del Concilio. Seconda traduzione dal francese della Storia del Concilio. Si riteneva che la traduzione di Diodati non fosse adatta. Allora, sul finire degli anni 70 però l'interesse per Sarpi in Europa era parecchio accentuato. Ecco, anche qua ne parla Pierre Bayle nelle sue lettere ed è Pierre Bayle che ci dà parecchie notizie, parecchie informazioni su un'opera, su un abrégé della storia del Concilio, che è questa, l'abrégé de l'Histoire du Concile de Trente, che esce, questa è la seconda edizione, non ho trovato il frontespizio della prima, che esce l'anno prima a Ginevra, che è opera di Pierre Jurieu. Pierre Jurieu era un teologo protestante, calvinista, cacciato dalla Francia con la revoca dell'editto di Nantes e quindi rifugiatosi in Olanda, molto vicino a Pierre Bayle, sono, diciamo, in strettissimo contatto tra di loro, vivono entrambi peraltro a Rotterdam negli stessi identici anni, e Pierre Bayle e Jurieu poi diciamo, esprimono sostanzialmente gli stessi pareri, ecco, dicono: la storia del Concilio di Trento è un'opera che è fondamentale leggere sostanzialmente, però la traduzione di Diodati non funziona, e peraltro un'opera che è difficile da proporre alla gens du monde, alle persone di mondo che hanno anche altro da fare. Ecco, per cui bisognerebbe, come dire, asciugarla, sintetizzarla, eliminare tutte le discussioni teologiche che non interessano. Ecco, Pierre Bayle è particolarmente infastidito dalle discussioni teologiche, e bisognerebbe anche dargli un ordine diverso, un'organizzazione della materia diversa, che non sia per ordine cronologico, ecco, perché anche quella è piuttosto fastidiosa. Ecco. Ridotta in questa maniera, quindi così trasformata, potrebbe essere un'opera effettivamente utilizzabile e effettivamente fruibile, ed è quello che Jurieu fa. Ecco. È interessante l'introduzione che fa Jurieu. Ecco, tra l'altro Jurieu fa l'abrégé della storia del Concilio, però fa una lunghissima prefazione, una prefazione sterminata di 125 pagine in cui spiega le sue motivazioni. È quasi più lunga la prefazione che poi ecco. Ecco, Jurieu cosa dice? Dice le cose che diceva Bayle.
Ecco, quindi bisogna presentare e diffondere quest'opera, però bisogna farla in maniera che sia effettivamente legibile. Altro aspetto interessante della storia che vedete esce ad Amsterdam è il fatto che in quest'anni queste opere di questo genere non possono più uscire in Francia, cioè tra anni 80, 90 e anche agli inizi del Settecento pubblicare Sarpi in Francia con il sistema regolare, avec la permission du roi et avec le privilège, è sostanzialmente impossibile. Ecco, perché non avrebbero ricevuto l'approvazione dalla parte della ecco, si nota anche un paradosso in questo, ma come? Proprio nel momento, siamo negli anni della Régal, ecco, il governo francese è contro la corte romana e si impedisce l'uscita di opere che potrebbero sostenere il governo in questo. Al tempo stesso però c'è un'attenzione soprattutto del clero gallicano moderato a non esagerare coi toni. Ecco, ed è un'attenzione diciamo piuttosto sorprendente ma piuttosto efficace. In varie occasioni, sia nelle prefazioni delle opere di questo genere, sia nelle novelle della République de Lettres, Bayle scrive, diciamo, fa riferimento a questa difficoltà che la censura francese pone alle opere di dice appunto vabbè, salto un po' di cose perché l'opera di Jurieu, su cui sia Bayle sia che lo stesso Jurieu contavano molto, in realtà non ha molta fortuna, ne escono 2 edizioni e poi basta, perché nello stesso tempo era uscita, contemporaneamente era uscita la storia del concilio di... prima il trattato, ecco, il traité de bénéfice, la traduzione di Amelot del trattato dei benefici, delle materie beneficiarie, sia poi la storia del concilio. Allora, il trattato delle materie, la traduzione francese del trattato delle materie beneficiarie ha una serie di ristampe impressionante. Esce nell'85, in francese, questa sempre pubblicata ad Amsterdam da Wettstein, nell'85, nell'87, nel 90, nel 93, nel 92, 93, 99, poi va avanti nel 700, insomma, ecco. Si vende, viene continuamente ripubblicato, sostanzialmente sempre nella stessa maniera. In qualche caso l'introduzione ci dà, le prefazioni ci aggiungono dei particolari che dal punto di vista della ricezione risultano abbastanza interessanti. Per esempio all'edizione del 92 sono premessi 2 avvertimenti e si dice per esempio che era uscita una storia della diciamo, sono un po' messe in guardia dei lettori. Guardate che sono uscite delle altre opere che sembrano la stessa cosa ma non sono la stessa cosa. Ecco. Una era un'histoire, è questa qua, questa, ecco, l'histoire de l'origine et du progrès du revenu ecclésiastique di questo Jérôme Acosta, che in realtà è lo pseudonimo di Richard Simon, biblista, eccetera. Ed era stato anche dal punto di vista veneziano interessante perché aveva tradotto dall'italiano in francese la storia dei riti ebraici di Leone da Modena. E l'altro è questa histoire de l'origine de dîme de bénéfice, che esce anonima, ma che è opera, che è stato scritto da quel Jacques Marsollier, che è stato citato questa mattina da Lavinia, che aveva scritto anche con le stesse identiche caratteristiche quella storia dell'Inquisizione. È una sorta di parafrasi, come dire, parafrasi però modificata, ecco, l'aveva fatto con l'Inquisizione e l'ha fatto con le decime. Ecco, è interessante, scusate se vado un po' precipitosamente perché credo di aver superato il tempo, sì, Gino mi dice un'aria di rimprovero. Sì, no, cioè, vado verso, ecco. Diciamo, l'intenzione, per esempio, di questa edizione di Marsollier è di moderare Sarpi. Dice, sì, Sarpi va bene, molto interessante, eccetera, serve molto, però qualche volta è esagerato. Ecco.
mentre invece io voglio proporvi, diciamo, una specie di Sarpi rivisto, magari completato con tutti quegli elementi di storia francese che, come la questione della Regale per esempio, che possono essere interessanti all'interno di questa storia, ecco, però eliminare tutto ciò che in Sarpi era vissuto come esagerato. Ultima cosa, la traduzione, ecco, sempre negli stessi anni, ha la stessa identica fortuna, la traduzione di Hamelot dell'Histoire des Conciles. Allora, dicevamo prima che la traduzione di Diodati sembrava inadeguata ai tempi, che servisse una traduzione nuova, quindi la soluzione poteva essere l'Abrégé di Jurieu, considerato, però l'Abrégé di Jurieu poi alla fine aveva suscitato anche molte critiche, anche per il fatto che non si capiva cosa fosse di Jurieu e cosa fosse di Sarpi, questo era un elemento. Ecco, su questo interviene Hamelot con la sua traduzione. Hamelot però si pone dei problemi: come va tradotto Sarpi in francese? Ecco, se Diodati non andava bene, quale può essere il modo migliore per tradurre Sarpi? Dice tra l'altro che Sarpi, lo stile di Sarpi, vi leggo, non era un buono stile italiano, ecco, era uno stile rozzo, ecco, e non lo si può rendere nella stessa identica maniera in francese. Lo dice, lo chiama bas et trivial, è uno stile plebeo quello di Sarpi, no? Difficile da rendere, ecco, però molto efficace. Ecco. Allora dice, io voglio cercare di fare la stessa cosa in francese, però per fare questo non devo tradurlo alla lettera. Quindi le osservazioni che poi farà più avanti Le Courrèges negli anni 30 del Settecento vanno riferite a quest'idea che ha Hamelot di cercare la maniera di rendere corrispondente Sarpi e fruibile Sarpi, però allontanandosi, se era il caso, da lui. Anche in questo caso, tornando alla vicenda dell'edizione, ecco, come vedete, questa è Amsterdam presso Blau. In realtà la prima edizione esce a Parigi con il falso luogo di Amsterdam, perché la censura francese non lo accetta. La seconda edizione ha una interessante dichiarazione dell'autore, una specie di dichiarazione di fede gallicana che Hamelot fa, dice, e racconta tutta una storia. Dice, quando è uscita la prima edizione, un baccelliere della Sorbona è andato dallo stampatore e gli ha chiesto: ma lo sai che Sarpi è proibito, non si può pubblicare, eccetera, no? Ecco, il baccelliere dice: io non l'ho letto, però so che è così e non lo leggerò perché sennò sarò scomunicato. E gli impone una sorta di dichiarazione. Cosa dice in questa dichiarazione che viene pubblicata nella seconda edizione? Dice: io sono obbligato, scrive Hamelot, di dichiarare qui a tutti che io credo fermamente in tutte le cose che la Santa Chiesa Cattolica Apostolica Romana mi ordina di credere, e tutto ciò che il Santo Concilio di Trento ha deciso e determinato in maniera di fede, ecco, che mi ha allevato e nutrito, ecco. Ma credo anche nella Chiesa Gallicana e nell'Università di Parigi, di cui ho l'onore di essere membro. Ecco, credo e crederò in tutto ciò che l'Università di Parigi e la Chiesa Gallicana credono e insegnano in materia di disciplina e di giurisdizione ecclesiastica. Ecco. Concludo con quest'ultima cosa. Ecco, questo è sempre sulla scia, diciamo, di questo interesse per Sarpi o contro Sarpi. Allora, questa critique de l'histoire du Concile de Trente è di un autore così poco conosciuto, si chiamava Jean Fresne du Tremblay, e questa esce anonima. Il nonno era stato ambasciatore a Venezia nel corso del Cinquecento, la prepara per 30 anni, ci sono lettere sue a Pierre Bayle negli anni 80 del Seicento, e chiede, tra l'altro, lui a Pierre Bayle notizie sui contatti tra Sarpi e i calvinisti olandesi. Nel 1703 l'opera era pronta,
ma la censura francese, che in quel momento era stata organizzata dall'abate Bignon, è una storia questa molto nota, gli proibisce di pubblicarlo, gli impedisce la pubblicazione, con la ragione che non è opportuno, diciamo per due ragioni. Non è opportuno ritirare fuori tutta una serie di questioni che riguardano i conflitti tra lo Stato e la Chiesa, che è bene che queste cose rimangano all'oscuro. 17 anni dopo, nel 1719, probabilmente rivista, adesso non sappiamo se la prima versione sia diversa da questa, l'opera viene ripubblicata. Ecco, qui non entro nel dettaglio, però accenno a una cosa a cui avevo accennato prima ad Elena Bonora quando ha finito, sia Amelot de Lucet, sia Frein de Tremblay, tutti questi fanno sistematicamente riferimento a Sforza Pallavicino. Ecco, Amelot lo discute capitolo per capitolo in maniera abbastanza significativa e tutti hanno letto Sforza Pallavicino. Ed è questo un po' l'ambiente e il contesto in cui Sarpi viene fruito. Ecco, la ripresa settecentesca, di questo me ne sono occupato in passato, ma se ne è occupato molto anche Antonella, deve partire da questa situazione, da questo tipo di fruizione che è avvenuta in questi 30-40 anni. Grazie.